In Dorico, il testo di sistema è il testo che, una volta inserito, lo vedremo in tutte le parti singole senza doverlo inserire per ogni pentagramma. Per inserire un testo normale, la combinazione di tasti rapidi è Shift più X. Questo testo comparirà solo nel pentagramma in cui lo abbiamo creato. Possiamo verificarlo guardando le parti singole. Con la combinazione di tasti Shift più Alt più X verrà creato un testo di sistema e si posizionerà sopra il primo pentagramma della partitura. Ma se andiamo a vedere le singole parti, ogni parte ha lo stesso testo. In Dorico, il testo di sistema è davvero molto semplice inserirlo. In Dorico In Dorico In Dorico In Dorico In Dorico Grazie a tutti.